72 72 To have, to do something. Must. Dover fare qualcosa. Dover fare qualcosa. Must. Dovere. Dovere. I must post the letter. Devo spedire la lettera. Devo spedire la lettera. I must pay the hotel. Devo pagare l'albergo. Devo pagare l'albergo. You must get up early. Devi alzarti presto. Devi alzarti presto. You must work a lot. Devi lavorare molto. Devi lavorare molto. You must be punctual. Devi essere puntuale. Devi essere puntuale. He must get petrol. Lui deve fare benzina. Lui deve fare benzina. He must repair the car. Lui deve aggiustare la macchina. Lui deve aggiustare la macchina. Lui deve lavare la macchina. Lui deve lavare la macchina. She must shop. Lei deve fare la spesa. Lei deve fare la spesa. Lei deve pulire la macchina. Lei deve pulire la casa. She must wash the clothes. Lei deve lavare la biancheria. Lei deve lavare la biancheria. Dobbiamo andare subito a scuola. Dobbiamo andare subito a scuola. You must go to work at once. Dobbiamo andare subito al lavoro. Dobbiamo andare subito al lavoro. Dovete aspettare l'autobus. You must wait for the train. Dovete aspettare il treno. Dovete aspettare il treno. You must wait for the taxi. Dovete aspettare il...